No Eleonora, concordi? Se non hai il fisico non prendi l'aereo, perché dopo stai male c'è gente che sviene. Sì, ha detto sì, anche lei è d'accordo, perché c'è uno in fondo svenuto per terra, ma sostanzialmente forse devono andare a prendere anche Dino, perché anche Dino mi sembra svenuto. Sì, è svenuto anche Dino. Ah beh, viva, risponde ai segnali, è ancora tra noi. Allora, devo tutto il pranzo. Hit from the ground, the scream of the crowd, burning my gasoline, trampling from the pipes, the star lines on fire, the wheels take their grip, their bite and the racetrack. All I need is one more chance to fill my need for speed. I live my life like a drag race and all, dreaming of glory and fearful. Inizia la spesa per pulire il camper. Sì, ci voleva qualcosa di aggressivo per pulire Tony. Yeah. 290 qui, 15 dollari. Eh, 250 dollari di cazzate, dillo, su. C'è proprio sui guanti, dammi i uochi, eh. Eh, abbiamo anche l'estintore. Estintore. Tantant. Vai, vai. Vai. Scusa Dino, dove ci troviamo? Car wash. Aperto 24 ore su 24. Mi fanno tutto con misti, camion. Solo camion. Perché qua, se hai il camion sporco, la polizia ti fa la molta. Ed ora, si lava. Come loom, yeah. Come loom, yeah. Come loom, yeah. Come loom, yeah. 25 global. Come loom. Come loom. Come loom, pulire via. Come. Siamo andati a fare la spesa per caricare Tony, per prendere tutti i prodotti per lavarlo e per pulirlo, ma tanto poi perdiamo tempo, ma come si fa? Siamo veduti qua e nel parcheggio accanto c'era una macchina americana Vieni, andiamo a vedere L'America è così, vedete, passi e poi queste cose fantastiche E non lo sapevamo, è più una domenica mattina normale Appassionati si ritrovano, poi mangiano insieme, fanno il barbecue Sono delle macchine fantastiche ragazzi E queste sono le sorprese inaspettate che ci fanno felici E' Mustang, Hot Road, chi più ne ha più ne metta Da noi cosa si trova la domenica mattina al massimo in un parcheggio se andiamo a fare la spesa? Ditemelo, ditemelo, di certo non troviamo una cosa del genere Bellissimo Siamo a Delanco, nel New Jersey E andiamo alla Speed Week a Bonneville Dovremo essere là per il 7 di agosto Ma in questi giorni ci faremo una super vacanza Attraverseremo l'intero stato Andremo a Asturgis, Monte Rushmore Ne vedrete delle belle Asturgis Bene ho una A Cassino Sì, sì, ma c'è di me E ora io lo diciamo No, non so, ha acceso il sole Ma è bella Ed ecco dopo mezz'ora di lavoro di muletto di tre incapaci Perchè questi non sono capaci a guidare il muletto Tra l'altro lui mi sembra completamente fatto L'ultimo che è arrivato Forse ce l'abbiamo fatta Yeah And june so warm and I post the sand goes down